andiamo a far la pipì due dai andiamo a far la pipì è sempre street life fra dai andiamo vieni qua dai minchia vero king della street life guarda come si dorme in un parcheggio in strada vai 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 fai la pipì guarda il nonno come spacca parcheggio auto brava pina andiamo su dai andiamo a far la pappa pappa dai andiamo vai subito su su adesso facciamo la pappa brava ci diamo la light qui siamo saliti ancora 90.9 king ma vai subito dai pappa dai mangi dai fai la pappa dai mangi super pappa lui allora ho preso queste crocchette che mi sembrano ottime alla coppia e poi c'è anche la storia vedi che fai così e si chiude poi sta roba qua fra ho avuto modo di testarla è una bomba aliena infatti sto caricando il modem e il sigaro elettronico e il sigaro elettronico allora facciamo una fagiolata aliena come nel film di bud spencer allora come al solito facciamo no facciamo si fagioli al sugo tagliere ma si va a senso devo comprare l'aglio cavolo finito calma e pazienza si fa tutto il blocco ancora per poco fra street life io sono l'unico che sta minchia in un parcheggio di cemento king bear sotto il portico lo sai è sempre street life grazie a tutti grazie a tutti allora buttiamo dentro a tutto come sempre curcuma due euro preso dal pakistan vabbè non ci voglio andare al supermercato pepe a fuoco nel celeste anche se il cielo è a coperti procede tutto alla grande metro appannato questo bro? che vero, street life questa vera street life Ma ciò che è reale non l'ho ancora definito Affogo nel cielo, anche se il cielo è coperto Conseguo la corrente, ma qui si fa ancora più freddo E no, no, lei sa quanto è piccolo il modo L'hanno attraversato a nodo E se ci ho provato in un sogno, in un sogno King, mio fratello Amsia, andate a ascoltare Celeste, anche le altre hit poco di buono King vero del Salento E il bro di Carlito Swag, fra, non ce n'è per nessuno King vero, street life Va bene così, dai, apposta Oh, secondo me sta roba un problema, porca C'è un problema Adesso scende Scende pochissimo comunque Una bella fagiolata al sugo Brrr Fantastico Curcuma, pepe Sale e olio E come dico sempre Come dice il buon Bimmo Corcione Tutti a tavola E buon appetito Secondo me King vero Oltre a piatto Ottimo Da paura piatto povero ma quando fa freddo è sempre ottimo top veramente top scolta ce l'ha ci vediamo sabato sì perché giovedì domani c'è la storia sabato con la festa ufficiale di arrivederci di camper jam e noi ci vediamo come sempre al prossimo video